l'acqua, mi vado dai carabinieri domattina subito, sono stufo. Così se pure una volta in meno di 6 mesi, basta. Un disastro perché scendeva come una cascata praticamente, la strada era tutta completamente allagata. Via Pertini. Via Pertini, ma non solo via Pertini, tutta la zona qui, penso anche via Cesare Battisti, e so che via Porara era completamente allagata. Più di un centinaio le chiamate ai vigili del fuoco per le forti precipitazioni che si sono verificate durante la notte nel veneziano. Pompieri, assieme alle squadre della protezione civile, hanno operato nelle aree di Mirano, Salzano e Martellago. Fino all'alba i soccorsi sono stati impegnati nelle operazioni di prosciugamento di garage e piani interrati. Particolarmente colpita la zona nord-ovest di Mirano, nell'area compresa tra via Pertini fino a piazza Aldomoro. Tanti danni? Abbiamo buttato via quasi tutto quello che c'era nei garage, alcune macchine erano dentro, la maggior parte siamo riusciti a portarle fuori e non so dirle quelle che erano dentro o cosa è successo. In giro di poco tempo ha sommerso tutti i garage. Tutti, sì, tutti. 10, quarto d'ora tutto a posto. Sarà mezzo metro d'acqua qui. Abbiamo misurato a 60 centimetri. Sperate di essere risarciti in qualche modo? Si spera, certo. Ci stavamo giusto chiedendo adesso come poter procedere. Il comune di Mirano ha comunicato che la situazione è tornata alla normalità verso l'alba. In meno di un'ora tutti i corsi d'acqua hanno raggiunto i livelli di guardia, generando un allarme che sta progressivamente rientrando. Abbiamo avuto circa una quindicina di segnalazioni, di richieste di intervento ai vigili del fuoco. Siamo riusciti a coordinarci molto bene con la protezione civile e i vigili del fuoco. Abbiamo ricevuto il supporto della protezione civile di Santa Maria di Sala e anche di Scorzè, che ringrazio di cuore. Nelle prossime ore si farà il punto della situazione per verificare il livello del fiume Musona. Anche in questo caso l'allarme è rientrato. Pompieri e protezione civile hanno eseguito interventi anche a Martellago, dove si è allagato un sottopasso in via Cavino, e a Spinea, dove, sempre dovuto al maltempo, un furgone si è rovesciato in autostrada a causa dell'acqua accumulata sulla careggiata.